Voglio dire signora, vede, il più delle volte le donne alla sua età sono vedove. Ma possono vivere per sempre oppure schiattano come noi. Perché essere allegre sì, tutti noi un giorno andiamo a morire. Cioè lei ha già 90 anni? Anche i bambini, che non sono questioni di tempo, tanto tutti andiamo a morire un giorno all'altro. Meglio fare uno spettacolo di questo. Grazie. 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 Er nisse sua essenza, sua essenza, per far isridere e per far perdere la dignità alla gente importante. E le persone s'espostano per lasciarmi passare. No, non è la televisione. La televisione è nella tua casa. 3 euro. Mane, 3 euro. Grazie, ciao. Che era! Eh, dove vai? I come back, I come back. Fotele! Ti sei salvato. Tu mi hai manipulato. Per farmi arrivare a te perché, essendo un masochista, tu vuole lui essere vittima. Vice words from the departing. Eat your greens. Especially broccoli. Wear sensible shoes. And always say thank you. Especialmente per le cose che non avevo mai avuto. Le parole di wise per le departe. Con lavorare il terzo, cultiviamo il cielo. Quando io passo a casa da una persona, io credo che gli italiani mi hanno detto il culo stretto. Questa sensazione che il culo si fa più stretto. E quando io me vado, il culo si riapre. Significa che scostandomi qualche metto faccio aprire e chiudere le chiudine. A me piace pensare che è come un applauso. Figlio di un cane direttamente. E' una merda divina. Ma il peggio è che questo gas esplode e con lui tutta la mina. E chi si trova lì in mezzo in quel momento è incenerito. Carbone in mezzo all'alto carbonio. Buono per essere sparato già millanta di anni da chissà quali altri minatori. non vi fidate mai giovanotti, vero che ce ne sono parecchi, di quelle donne. Le femmine compiacenti, tutta roba che qua al paese non c'era per niente. Mentre a Roma si... Uomini! Oh! Venite giù che siamo qua giù noi! Che sono qua sopra per partire a gruppi? Scendete giù! A Pullman proprio! Se mi ricordano tutti insieme, finalmente! Con sotto marito! Al cuore! Ho preso una vincera lenta, ho preso godere di più. Prezi di piccioni qua, pezi di piccioni là... Ero contentissimo. Odiamo i piccioni. 3, 2, 1, 0! Brava! E se vuoi farmi un vero piacere, vabbere! L'unico mestiere che mi vada a genio è quello di bere, mangiare, divertirmi e fare dalla mattina alla sera la vita del vagabondo! Smetti di ridere! Seconda è la ricchezza che vale una fortuna, è la tua leggerezza, lo dico io che so vuole, è il passo di chi danza, la danza cantata, e tu non ce l'hai nel sangue, sei nata già imparata, ma che tu da qua, la nina ci ha spussé, la nina ci ha spussé, lì poi la mola bella, ma che tu da qua, la nina ci ha spussé, la nina ci ha spussé, lì poi la mola bella 呢 c'è lì che mi credo c'era per lui che poteva sprofondare, ci poteva venire un buco in mezzo, buglio, nero crante come all'inferno il paradiso assoluto qui entrono solo donne giovani e verginali con delle belle tette cazzo se no che il paradiso è all'altro signore per stare a lui per essere che in cielo è trovato carina, preziosa e bella this is a festival of classic writing see, Anderson do you understand Anderson I am Anderson this is the end beautiful friend this is the end I am the only friend of the girl oh, only friend of the girl oh, only friend of the girl then oh, only friend of the girl Grazie a tutti